Buonasera a tutti. Una piccola domanda. Penso che non siamo lontani dalla giornata mondiale della donna. Perché i profeti sono particolarmente dei uomini e particolarmente un eufemismo perché quasi tutti sono uomini. Già, che cosa è un profeta? Un profeta è qualcuno che è in anticipo sul suo tempo. È come se avesse una lunga vista che gli permetteva di proiettarsi nel futuro, perciò riporta del futuro l'informazione che permetterà di costruirlo. È una funzione molto specifica. Nella componente simbolica e particolarmente junghiana, questa capacità, diciamo, di profetica, di proiettarsi nel futuro, è una componente solare. Un profeta, per definizione, è in anticipo nel tempo e disturba profondamente. Chiaramente i rappresentanti solari tra gli uomini sono molto rari, ma è molto più facile che la dimensione solare sia rappresentata in un uomo che in una donna. La donna, lei è legata alla luna. Nel suo legame con la luna, la donna è la guardiana del passato. La donna è letteralmente la guardiana della memoria individuale e gruppale. L'uomo profetico è solo sul suo cammino perché è talmente avanzato in avanti riguardando gli altri che nessuno lo può seguire. C'è una dimensione estremamente potente di solitudine in questa dimensione profetica. La donna, lei non è condannata, diciamo, a camminare nella solitudine dell'incomprensione perché lei è la guardiana del bambino. La funzione di essere la guardiana del futuro per la donna, lei l'assume attraverso il bambino. L'uomo l'assume attraverso questa proiezione temporale super avanzata. Questo non è unicamente valido per la spiritualità, è anche valido per l'arte. I più grandi compositori sono dei uomini, ma le più grandi interpreti sono delle donne. Che cos'è un interprete? Qualcuno che mantiene la memoria di un'opera. Io trovo talmente assurda questa lotta dei sessi e io. Ci sono differenze fondamentali. Un altro elemento decisivo è che l'uomo è emissivo nel piano fisico e nel piano mentale, mentre la donna è emissiva nel piano emozionale e nel piano spirituale. C'è tanto da dire su questo. Che cosa significa essere emissiva sul piano spirituale per una donna? Questo significa, per esempio, poter proiettarsi nel mondo dei sogni in un modo con una facilità incredibile. Significa anche avere più facilmente accesso alle percezioni mistiche. Già sarà difficile per una donna di portare queste informazioni, queste percezioni in una sintesi elaborata, perché questo è il mentale che lo fa. Ma è l'uomo che è emissivo nel mentale. La caratteristica di un profeta è che sarà un'eccezione nel mondo degli uomini.
Un profeta miracolosamente sarà diventato recettivo nel mondo spirituale. Potrà rendere queste percezioni emissive nel piano fisico perché è emissivo sul piano fisico. Capite che abbiamo tutti, se crediamo alla reincarnazione, delle incarnazioni come uomini o come donne. Se qualcuno, diciamo, vuole incarnarsi per, diciamo, manifestarsi in una carriera profetica, è molto più facile per lui di farlo prendendo un corpo di uomo che prendendo un corpo di donna. Se una donna si manifesta come profeta è perché aveva una missione molto particolare da comunicare come donna. Una donna profeta è più donna di profeta. Viene a aprire un cammino di coscienza alle donne. Un uomo profeta fa unicamente il lavoro che ha da fare, punto. Bisogna capire che questa costruzione tra l'uomo e la donna è totalmente opposta. Per esempio, la sposa di Pitagora è stata la guardiana della sua opera, ma l'opera, il creatore è stato lui. Diciamo che una volta il profeta sparito, diciamo che le donne possono contribuire perché hanno la memoria dell'insegnamento a diffonderlo. I tre grandi pilastri della tradizione greca sono Orfeo, Pitagora e Platone. Dicevo che questi tre pilastri della tradizione greca, Orfeo, Pitagora e Platone, per esempio Orfeo è indissociabile di Eurydice e Eurydice è un po' la guardiana del mondo dell'inferno perché muore. E che cosa è un profeta? Un profeta obbligatoriamente deve andare nel mondo del morte, è quello che vede al di là di ciò che gli altri vedono, lui ha la chiave per vedere nel mondo dei morti, ma è Eurydice che lo porta e diciamo è lei che mostra il cammino, senza lei non si può fare. Avete il filo di Arianna con Teseo, è Arianna che conduce Teseo nel monumento dove si trova il Minotauro, è Arianna che gli dà il filo per scendere nel labirinto della coscienza o dell'inconscio. C'è un lavoro molto importante in comune, ma non è lo stesso lavoro. Stessa cosa con Pitagora. La vita di Pitagora è magnifica, può darsi che ne ho già parlato in alcune conferenze, mi sembra, e può darsi che farò una conferenza sulla sua vita, ma rifarò. Ma quando lui arriva a Delphi a 50 anni, dopo più di 30 anni in Egitto e dopo in Persia, si ritrova prima a Samos, dopo a Delphi. I misteri di Delphi sono completamente crollati e Pitagora va rimettere a posto assolutamente tutta la struttura, diciamo, esoterica, spirituale di Delphi. Ma la funzione numero uno che avrà è di rimettere in ordine la pitia. Perciò le collegi, le riunioni le scuole di Vestale che sono allenate per diventare delle PT. La PT è quella che va a vedere le memorie del passato o del futuro, perché è la stessa cosa a questi livelli.
Voilà. Nella sua funzione, diciamo, di adivinazione, la Pittia vede a questa percezione lunare del passato del futuro che percepisce in un modo sotto la forma di immagine, ma non trasforma questo in filosofia perché non è la sua funzione. La luna brilla in un modo molto breve comparato al sole. La donna ha questa capacità di proiettarsi nella notte e di vedere, diciamo, di proiettarsi nell'invisibile, ma non ha quello di chiarire a lungo termine la coscienza, perché questa è una funzione solare. Dare dei flash è una funzione lunare. La donna, per essenza, è la guardiana del passato, la guardiana della casa, la guardiana e la guardiana del futuro attraverso il bambino. E bisogna essere estremamente allenato per proiettarsi in questo mondo scintillante, ma che sta clignotando, tic, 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 dove la donna è capace di entrare molto meglio dell'uomo e di ritornare con questa memoria. È estremamente difficile, è complicato. E la donna lo sa fare molto bene. Se tu vuoi essere un profeta, meglio venire sotto la forma maschile, così. Dopo l'ascensione è un'altra cosa, l'ascensione è riservata a tutti e sarà sempre di più riservato a tutti. C'è da fare c'è una grande differenza fra la trasmissione attraverso la parola, che è l'ultima fase, diciamo, dell'eccellenza della trasmissione profetica, voilà, e diciamo la capacità di ascensione che riguarda il fatto di essere stato capace di accumulare tanto la luce nel corpo, che a questo punto il corpo si dissolve assorbito dalla luce infinita di quale è diventato uno. Tutti abbiamo la possibilità di diventare uno con la luce. Questo è aperto a tutti. E può darsi che questo le donne lo sanno fare molto meglio degli uomini, perché loro hanno l'amore e l'amore è il fissatore della luce nel corpo. E di nuovo, se appariscono delle donne profetiche magnifiche, splendido, sto soltanto spiegando perché non è stato molto il caso. È veramente una storia affascinante. Può darsi che non mi sono fatto tanti amici ancora di me, tante amiche dicendo questo, ma mi sembra molto importante. Le funzioni solari e le funzioni lunari non sono la stessa cosa. La predominanza o la prevalenza della funzione solare o lunare non è la stessa cosa. Queste competenze sono necessarie per tutta l'umanità, è quello che fa andare avanti il gruppo umano. E quest'unione, questa condivisione, questa collaborazione fra il maschile e il femminile che permettono all'umanità di andare avanti. Questa collaborazione, il fare evolutivo dell'umanità. Questi sono un po' di elementi di riflessione e grazie tanto per la vostra attenzione. Voilà, e non esitate a fare dei commentari, a like, a amare. Voilà.